C'era una volta, tanto tempo fa. Ma perché bisogna sempre iniziare così? Da oggi si cambia. C'era due volte, oggi, una simpatica fattoria nella splendida semplicità della provincia americana. Come per ogni fattoria che si possa definire degna di tale nome, anche per questa vi era un fattore, Tom. Sono Tom, il fattore. Una moglie del fattore, Louiselle. Un paio di pargoletti forti e rumorosi, Jenny ed Herbert. E tanti animali che la affollavano chiassosi. Tutti i bellissimi esemplari presenti nella fattoria ve n'erano giusto un paio un po' mascalzonati. Infatti, come si farebbe a non citare Gianji il coyote domestico, Sandy l'iguana distratta, Gulash il cane malsano, Fendi la cavallina chic, Rata buso maffo, lo scoiattolino tanto amato da Bill, e infine il più simpatico, allegro, tenero, combina guai di tutta la provincia, Succa Succa, il maialino matterello. Succa Succa passava le sue giornate a fare dispetti a tutti gli animali della fattoria e in particolare a Calascibetta, il canguro spaesato. Infatti, Calascibetta era il primo canguro ad abitare in Arizona ed avere parenti ad Agrigento, pur essendo una specie australe. Ah, curioso. Ecco perché si sente spaesato. Proseguiamo. Quel giorno Calascibetta non era proprio in vena di scherzi dispettosi e stava ritto in fronte ad un sole caldo, attorniato da un'atmosfera fiavesca, un silenzio accogliente e il rumorare del grano mosso da una brezzolina fresca. Stava lì, ritto, a riflettere e a sentirsi sempre più spaesato. Che strane, com'è strane stu paesaggio. Io mi sento un po' che fuori poste. Non so perché ho queste sensazioni. Che strano. Eppure belle qua intorno. Ma non mi sento proprio a casa mia. C'è qualcosa che non mi convince. C'ho forse un complesso. Ma non me lo spieghi proprio. I son che nu cancure e salpe dentro l'Australia. Che cazzo ci faccio qua? Ma chi lo sa? Ad un tratto, da dietro una siepe, sbuca fuori Succa Succa. Minchia, lo spavente! Succa Succa, che te sei ammattite? M'hai fatto spaventare! Adesso vattene fuori dalle cogliona, perché mi hai spaventate e non posso ammirare lu panoramo. Passa un po' di tempo ed un tratto risbuca dal silenzio Succa Succa con una banda di suonatori messicani e disturba malamente, creando ira funesta nella temperata personalità di Calascibetta. Non mi trafugnate la papa. Lo spavente! E basta! Succa Succa! E mai scassate le palle! E qua sempre trompetto! E messicane! Io non ce la faccio ammirare lo panoramo! Succa Succa! Tenete piantaro! Mi hai scassato le cogliona! Voglio stare in bacio a guardare il paesaggio! Finché, capito l'andazzo, Calascibetta si organizza e non si fa cogliere impreparato. Adesso mi sono proprio stufate. La prossima volta che arrivo Succa Succa lo sorprende io. Come sono diapolici. La calma è la virtù dei forti. Ma la lupare già sembra il suo perché. Calascibetta, ma no, Calascibetta. E adesso come faremo a narrare ancora fiabe sul maialino Succa Succa? Non ti preoccupare, adesso potrai raccontare
La favole dello specchio, della pangetta e della porchetta. E così vissero tutti felici e saluti. Ma è una merda! Suca Suca è morto! Ma come, era l'idolo della favola? Grugnime e basta! Che maiale verdoso! Ma chi l'ha scritta? Boh. Paolo! No, Dickens! Dickens!